ahia ma non è che hai detto qualcosa a quello che oggi stanno a parlare tutti di noi ma perché dopo si mette a piangere e devo dire a fuori il cigno ahia ma non ti serve il giardino verticale bastiamo soltanto io e te ti farò toccare le stelle oh non è di niente a quello eh andate tutti sul profilo di chiaretta e dite anche voi ahia scegli il petto non il cigno solo amore per te ciao sei giovane ti senti solo adotta anche tu un predatore dagli affetto lui ti insegnerà ad amare te rallontano i prepotenti non rimanere da solo giovane ti senti solo adotta anche tu un predatore dagli affetto dagli amore lui ti insegnerà ad amare te rallontano i prepotenti ciao ti senti solo adotta anche tu un predatore dagli affetto lui ti insegnerà ad amare te rallontano i prepotenti non rimanere da solo ciao quella che state vedendo in questa cucina romana potrebbe sembrare una semplice padella vuota invece è una padella forgiata dalla tribù dei corcazzo nota tribù di artigiani romani ricorda ti regala anche tu un fiore al tuo amico che sta mettendo il pepe della pasta fatta alle 6 di mattina con tanto amore solo amore per il mandi ti voglio rubare i fratelli questi stronzi degli hotel mi hanno dato un conto da chiave universale che apre ogni cazzo di porto dell'hotel si, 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 si facciamolo e a qua che c'è sta? c'è qualcuno? si, si, se, as cercano il posto ma ha, ha, ha ha, ha si, i si, piaceto buongka è ti buonga Sì! Sì! Lui! Sì! Lui! Sì! Insomma, davvero? Mamma mia, come ti sto hippie! Come sto samba! Wow! Che hippie, come siamo hippie! Wow! Ragazzi, impressioni sulla serata, Fabione? Ottima, ottima, stra-ottima! Quante pallotte le abbiamo preso stasera? Sono schivate tutte! Dall'alto delle 15 pallottole in corpo Oggi ne scriviamo! Matteino! Matteino! Impressioni sulla terata? Ti aggrada? Mi aggrada! La sostituzione al posto di Boss Dumps è stato licenziato, ragazzi! È stato licenziato! Alla posta non si licenzia, dai! Boss Dumps fuori per sempre! Massime! Impressioni sulla terata! Serata al top! Serata al top, ma serata merda dapp o una serata superpunk? Ah no! Serata superpunk! Una serata superpunk a base di droga! Sì! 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 Fantastica serata! Albaio Imperiale! Incredibile! Fantastica! Mi aggrada! Mi aggrada! Mi aggrada! Mi aggrada! Mi aggrada! Vecchie volpi! Fatte sentire! Mi aggrada! So vi all'altra! Sì!